La seconda volta Oggi giocherò un po' di creativa Sappi che ti distoglierò a te Non mi arrivano, ho visto Sono uno zombie, ti mangio ora Ok, qua andiamo Horror Poi Perché sono paurato in aria? Perché non è così tanto Avvio partita in corso Arrivo il padre, l'azepaia Finti del mal Che bullo Mi sto caccando sotto Guarda Ho paura Ho paura Sembra non fa paura Manca un topo sto roba Scherzavo Scherzavo Ma non fa paura Ma metti ci, non so, un tizio che mi segue Non so, un tizio che non fa paura Manca a tua nonna Dai Non so, un tizio che non fa paura Non so, un tizio che non fa paura Non so, un tizio che non fa paura Per favore Di avviatela Voglio giocare Si, non so, un tizio che non fa paura Ce la fa schifo Ma non so, un tizio che mi piace Quando fa schifo Quello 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 Giacое Mi sentisco Lagare Perché non so perché perché non lo so perché lago non lo so perché doveva perché anche a lui ciao ciao sei fortuna volevo entrare ok si sei ancora qua se fortunato se prendono un mio video tu sei nido no ma perché c'è andate che tanto poi non mi può giocare niente non mi fa giocare non sono l'unico a vedere il tito che si chiama dolce ma non vedere il tito italiano dai ma siete il bot ma voi siete il bot lo sapete vabbè io torno al centro c'è un brand s'unguido se non ci ci ha qui vai ci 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 Motor Siete italiani e siete fortunati perchè state apparendo nel mio video Ok, non siete italiani Mo ti ammazzo No, non manca andare Anche se canto a me Mo muoio perchè io ne ho box fatto schifo Ma lì come cacca ho fatto, victory Sono un grande, ho vinto Vai sono un grande Sono un grande Vai Naturalmente sto laggando come lo possono allagare, no? Bene sì ma io voglio trovare un ticci Uè Bene ma dov'è? Nell'edito non c'è, nell'arena non c'è Nell'abirinto non c'è, nella box non c'è, nell'arito del 60 per 60 non c'è Torbole 3 o chi se non è box? Ma perchè me lo metto a cercare? Scusa che me ne frega a me Non lo conosco mai Non lo conosco Non lo vado a cercare, no? Eh, vero dolce Se sei italiano Stai apparendo nel mio video Capito? Pure tu, anonimo Te l'ho distrutta Un gatto schermo che non sa cosa fare, che bella caso Va bene dai, facciamo un po' di box Aspetta Dai avvia, avvia Bro avvia Bro, puoi avviare Bro, avvia se cacchi di mappa Ciao Sì, sì Vabbè, avvia io perchè sennò qua di stare l'ora e mezza Sì Oh, ok Prima però non voglio subito combattere con te perchè No, bro, bro, bro Guardate Putta, brutta, brutta Ti scassate le bolle Facciamo teaming Voglio farvi vedere una cosa Venite un attimo Venite Venite Venite, guardate Oh, ma fai schifo Ti ammazzo ora Sì, ma c'è ma Brutto poter cacchio Fai schifo Ok, in combat Sì, dopo con cosa? Con mia nonna in persona? Ah Su me vuoi fare una bead fight Non un alti tight Un alti tight Eh, uè, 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 ma cos'è? Eh, che assoluto vado a parte De la venga Basta, ora ti faccio cadere Benissimo Potevate dirlo su Non sono stato io Brutti, inefficienti Dai Non sono stato io Dai Ma non sono stato io Se vi dico Se vi dico che non sono stato io Perché mi sparate? Vabbè, dai ragazzino Perché sto video abbiamo finito Noi ci vediamo A un prossimo video Ciao Sto raggando tantissimo